senza intro, senza niente, basta, cioè, cominciamo subito e non voglio parlare in maniera approfondita della partita di ieri perché sinceramente voglio lasciarmi subito alle spalle questa Caporetto perché di quello si tratta. Io ripeto, non che fossi convinto che il Cagliari sarebbe andato a Milano per vincere, ma mi aspettavo quantomeno che la partita se la potesse giocare e forse per 10 minuti lo ha anche fatto, ma il risultato poi parla chiaro e il problema sapete qual è? È che non è nemmeno così severo poi in realtà il risultato perché rispecchia in toto quella che è stata la partita. E voglio parlare soltanto relativamente di quello che è successo ieri, ma voglio affrontare un argomento molto più grande perché non è possibile, non è proprio possibile. Cosa sta succedendo al Cagliari? Perché io non me lo riesco a spiegare. Allora, ho letto alcuni dei vostri commenti e molti hanno ragione ed è chiaro che anch'io, come ho detto prima, non vado a Milano e mi aspetto di fare la partita o il risultato contro il Milan, però mi aspetto quantomeno, anche vista la situazione, che la squadra scenda in campo e, come si suol dire a Roma, dia il fritto, ovvero faccia di tutto per comunque onorare la partita, cercare di creare più grattacapi possibile alla squadra o comunque di uscire a testa alta dal campo. Ora, sono tre partite che col Genoa, secondo me tra tutte è stata la peggiore. Con Lecce tu ti sei ritrovato, per carità, con la discriminante di avere un giocatore in mezzo e un giocatore in meno per un tempo, però ti sei ritrovato a fartela pareggiare negli ultimi minuti e conseguentemente a non vincere, a non allungare sulle altre e di conseguenza ieri a perdere e quindi a regalare la salvezza a Lecce e poi la partita di ieri dove se non hai deciso di giocare poco ci manca, poco ci manca, perché due o tre occasioni ci sono state, ma due o tre, perché per il resto aprite cielo. Poi vuoi la sfortuna, vuoi che se non mi sbaglio era ancora sul 2-1 che Shomurodov ha preso la traversa, Lumbo non la riesce ad insaccare, il palo, cioè prende la capoccia del difensore e tutto quanto. Ma c'è un problema netto psicologico in questa squadra e io lo, lo ritengo dovuto al trittico di partite che c'è stato tra Atalanta, Inter e Juventus, perché lì secondo me c'è stata troppa assuefazione nel fatto di aver fatto quei 5 punti contro quelle tre squadre, che per carità sono stati importanti quei 5 punti perché ci hanno permesso almeno di essere dove siamo adesso, visto che praticamente da quel momento in poi abbiamo fatto un punto solo. Sì, sono assolutamente importanti, sono vittorie e pareggi, anzi una vittoria e due pareggi molto illustri, ci mancherebbe perché gli avversari erano quelli che erano, ma quei 5 punti non fanno un campionato intero perché da quel momento in poi abbiamo fatto ridere i polli, abbiamo fatto ridere i polli e c'è un problema da risolvere qui. Io non so dove sia il problema. L'unico che lo può sapere, anzi gli unici che lo possono sapere sono il mister e i giocatori. Noi ce ne dobbiamo tirare fuori perché il problema non può essere il nostro. Non dobbiamo risolverlo noi. E noi non abbiamo il compito di risolverlo, perché noi sono anni che per un motivo o per un altro ci ritroviamo
nella merda, perché la squadra poi si ritrova nella merda. Ne accadono di ogni, che sia per un motivo o per un altro, ne succede sempre qualcuna. E all'inizio il cambio societario, Cellino che lascia, Giulini che arriva, la squadra allestita male, un allenatore con idee magari anche belle calcistiche, ma fin troppo vecchie, e si retrocede, con tutti annessi e connessi, e va bene. L'anno in Serie B, che sei retrocesso, hai rischiato pure di non arrivare a primo, una squadra che stava, non dico dominando il campionato, ma era un testa a testa con il Crotone, e tu hai rischiato pure di non vincerlo quel campionato. Se lo siamo dovuti andare a vincere all'ultima giornata contro la Pro Vercelli. E vabbè. L'unica annata decente è stata quella del ritorno in Serie A. Marco Borriello, Isla, Dani Alves, Bruno Alves. Una squadra fatta bene, allestita bene, che è riuscita a raggiungere la salvezza in anticipo. Se non fosse che da lì panico totale. Giocatori che scappano, parametri zero, giocatori che vogliono che i loro bonus vengano rispettati e la dirigenza non li rispetta. Un macello, un macello. Da lì in poi volano DS, allenatori, giocatori, staff dirigenziale, tutto, tutto. E succede che il Cagliari non riesce più ad allestire una stagione come Cristo comanda. C'è stato l'escursus nell'anno del Covid in cui il Cagliari, il primo tempo, perlomeno per la prima parte della stagione, ha fatto un campionato comunque molto importante, arrivando anche in posizioni europee, salvo poi buttare tutto nel cesso e rischiare anche lì di retrocedere. Ragazzi, io personalmente sono un classe 96, ok? Sono nato nel 1996. Tra l'altro, quando nel novembre, quindi questo cosa significa? Che calcisticamente parlando, io sono nato con una delle retrocessioni più brutte e più amare di sempre, che è quella dello spareggio a Napoli. È divertente, no? E io non so quanti tifosi di quante squadre possano dire di vivere questo momento, proprio a livello Cagliari. Io non... cioè, io il Cagliari più bello che ho visto è quello del 2007-2008, è quello del 2008-2009. Era un Cagliari che, per carità, giocatori di basso livello, dove la spesa più grande era di mezzo milione, massimo massimo 1 milione di euro, ma proprio esagerato. Però era un Cagliari che lottava, che si sacrificava, un Cagliari compatto, unito, molto meno marchettizzato, ma secondo me molto più apprezzato. Ora, attenzione, che poi da come sto impostando il video sembra questo, non è un confronto Giulini-Cellino, assolutamente no. È un video proprio fatto di getto con le mie riflessioni, perché sono stanco. Io sono stanco, sono arrivato al punto che mi pesa vedere la partita. Ieri sbadigliavo, ma a parte che ultimamente sbadiglio sempre, ma perché lavoro, sono stanco, eccetera, eccetera. Ma mi pesa vedere la partita in alcuni momenti. Perché io a sto punto, come ho detto ieri, se sia salvezza o retrocessione, voglio arrivare direttamente alla parte finale. Non ce la faccio più, non ce la faccio più. Questi 180 minuti che ci seguono, che ci mancano alla fine del campionato, sono per me un supplizio, sono una tortura.
perché io mi sono rotto il cazzo che negli ultimi tempi io devo stare a vedere quello che fanno gli altri perché noi non siamo capaci a ottenerselo da soli. È così purtroppo. Purtroppo è così. Ed è vergognoso ed è imbarazzante, è come se noi non fossimo autosufficienti. E quindi ci serve l'aiutino di Tizio, l'aiutino di Caio, guardiamo il risultato di Sempronio. Ma non si può fare così. Non si può fare così. E non si può fare manco un campionato in cui l'anno prima sali, poi scendi, poi sali e poi scendi. Perché innanzitutto ne risentono le casse della società. Ne risentiamo noi perché non si può fare ogni anno il campionato che tu sali e scendi, perché non c'è un progetto, non c'è nulla di definito, campi alla giornata. E una società professionistica di calcio può campare alla giornata? No, ma ovviamente no, ovviamente no. Che poi tra l'altro, dove ho messo il quaderno? Ce l'avevo qua. L'ho rimesso qua sotto perché stando a quello che dice il quaderno, che mo me so perso, cioè Cristo stava qui. Vediamo un po'. Perché mi perdo le cose se le cose sono qui? Ci dovrebbe stare da qualche parte. Eccolo, sta qua dietro. Quindi perdonerete, vedete un attimo il letto messo male, anzi mi alzo io. Proprio. Eccolo qua. Poi perché l'ho messo sul letto solo Dio lo sa. Io sono molto legato alle analogie, a vedere le stesse cose successe anche negli anni passati, no? Poi tralasciate che è maggio e sto con la felpetta, ma dentro casa fa freddo. Noi ieri abbiamo perso 5-1. Indovinate quando è stata l'ultima volta in cui abbiamo perso 5-1? Ed erano le battute finali di un campionato? L'anno della retrocessione. Udinese Cagliari 5-1. Questa sì, era la 31esima giornata, tra l'altro dopo un Cagliari Milan. Guarda un po'. E abbiamo perso 5-1. Quella partita mi ricordo mi fece salire un nervoso impressionante. E noi adesso abbiamo perso alla 36esima giornata 5-1. Questo è il nostro percorso, eh. Non mi sto inventando niente, questo è il nostro percorso. Io, io, nella mia stupidità, nella mia poca conoscenza del mondo calcistico, nella mia ignoranza in quelli che sono contratti televisivi, contratti di sponsorizzazione e quant'altro, io mi auguro che sabato, venerdì, quando sarà, non ci sia alcuna conferenza stampa. Innanzitutto perché, stando anche a vedere a quelle che sono le domande, se c'è o non c'è, penso che la gente, tutti, si risparmiano un quarto d'ora della loro vita. E secondo perché adesso io non voglio sentir nessuno parlare. Non voglio più sentire nessuno. Mancano 180 minuti, il tempo che c'è lo dobbiamo passare a programmare le partite, a pensare quello che bisogna fare e quello che non bisogna fare, a pensare come cercare di ottenere questa cazzo di salvezza.
Non esiste tempo per la conferenza stampa perché è tempo futile, è tempo inutile, è tempo sprecato. Ranieri, con tutto il bene dell'anima, ma deve un attimo capire quello che cazzo sta facendo. Perché io sono 3 giornate che vedo la squadra che proprio degli appendiabiti messi in campo, salvo qualche raro caso. Tutte stampelle, o come si dice in italiano, tutte grucce. No, mister, no, no. Per carità, hai detto ci salveremo all'ultima giornata, ma io la salvezza ma voglio ottenere prima. Ma perché io devo combattere per sto patibolo fino all'ultimo secondo? Ma perché poi io devo sperare nelle altre? Raga, ma che cazzo sta a succedere? Il problema è che molti, e in molti purtroppo, si stanno anche abituando a questa cosa. Vuol dire da che cosa? Al fatto che sono le altre che ci devono salvare noi e non noi che ci devono salvare da soli. Ma vi pare normale sta cosa? Vi sembra normale? Io non ho parole. Io veramente non ho parole. Cioè, è tutto così assurdo. È tutto così insensato. Io chiedo semplicemente che dal prossimo campionato in poi, a prescindere da quale sia, a prescindere, ci sia molta più chiarezza, molta più trasparenza e che si incomincino a fare le cose come vanno fatte. Come vanno fatte. Da parte di tutti, giocatori, allenatore, dirigenza e presidente. Nessuno escluso. Nessuno. Nessuno. Perché io mi sono rotto il cazzo. Io mi sono veramente rotto il cazzo. Siamo una società professionistica che attualmente milita in Serie A, ma noi purtroppo è brutto da dire, di Serie A ci abbiamo ben poco. Di sicuro non la mentalità. Non la mentalità. Io non chiedo tanto, io chiedo solo una squadra che appena c'è il fischio finale della partita mi possa rendere contento di quello che ho visto, una squadra che rappresenti il territorio per cui lotta, per cui combatte, una squadra che ehm, possa essere definita squadra, una squadra che quando comincia la partita almeno scenda in campo. Non mi sembra di chiedere un qualcosa di così utopistico. Eppure è così. Eppure è così. Io vi giuro, cioè più passa il tempo, più non gliela faccio più. E poi puntualmente sempre nello stesso periodo, sempre a maggio. Io voglio salvarmi, perché voglio salvarmi, ma non voglio manco ripetere l'anno prossimo in Serie A una stagione come questa. Perché se devo ripetere l'anno prossimo in Serie A una stagione come questa, ma retrocedo in Serie B quest'anno. Tra l'altro, l'anno scorso non eravamo così lontani dal rischio della Serie C, eh. Mm, vi giuro, raga, non so manco più che di. Non so manco più che di perché sono anni che ripeto sempre le stesse cose. Sono anni che si rivedono sempre gli stessi errori. Sono anni che puntualmente siamo stufi, siamo stanchi, siamo affranti
e poi succedono sempre le stesse cose. Ed è in quel momento che capisci anche di essere impotente, puoi dare tutto il tuo sostegno, puoi dare tutte le tue urla allo stadio, puoi fare tutto quello che vuoi, ma hai comunque la consapevolezza che tanto più di quello non puoi fare. Ed è quello il brutto. Io, detto questo, per carità, guarderò le partite, perché comunque c'è ancora un campionato che non ci ha dato per sconfitti, purtroppo o per fortuna, mi viene da dire. E quindi tutto è ancora in ballo. Purtroppo domenica che giocheremo con il Sassuolo, io la mattina lavorerò, la partita comincerà a mezzogiorno e mezza, quindi sicuramente gran parte della partita non me la guarderò, un pezzo me la riuscirò a sentire per radio e vedremo, vedremo quello che il da farsi, anche perché dovrò tornare a casa per mangiare, quindi il video sicuramente uscirà in ritardo, ve lo dico, però mi sono stufato anche di dire che bisogna far quadrato e lottare per la salvezza, perché sì, sono il primo a pensarlo perché dobbiamo ottenere sta cazzo di salvezza, ma mi sono stufato pure di ogni anno ripete sempre le stesse cose. Darò tutto il mio sostegno, come posso, però vorrei che tutto l'ambiente Cagliari, e non parlo ovviamente di noi tifosi, ma di chi scende in campo, di chi lavora nel campo, ci dessero loro il sostegno, perché noi il nostro l'abbiamo sempre fatto. Per quanto riguarda loro, non ne sarei così sicuro.